Ciao a tutti ragazzi abbiamo visto questo nuovo video In questo nuovo video ci sarà uno studio e quindi vi lascio all'intro e vi faccio vedere chi è Credo e credo nelle lacrime Che sciolgono le maschere Credo nella luce delle idee Che il vento non può spegnere Io credo in questa vita, credo in me Io credo in una vita, credo in te Credo in questa vita, credo in me Credo nell'universo, nascosto in uno sguardo Oggi andremo a fare la challenge delle rischi a gusto Però ho sentito dire che ci sono quelle falsificate Quindi dovete trovarla per forza dorata o argentata Ora andiamo a leggere i gusti Aspettate Sigaro puzzolente, cacchetta di piccione o cartaro spicciato No, aspettate Sigaro puzzolente cattivo o mandarino cinese Buono Cacchetta di piccione cattivo o giolata lana Buono Scatarra sputacchiuso cattivo o pesca scirofata Buono Poi Pustola odorosa cattivo o frutti rossi Buono Mutanda pisciona Brut cattivo o banana split buono Muffa putrida cattiva o cocomero fresco buono Intanto le apriamo Ah poi all'interno troverete la ruota e pure le istruzioni Leggiamo prima le istruzioni Ok allora regolamento con gioco a ruota Ok io ho fatto Ho messo la città Aspetta aspetta Uno dei partecipanti Gira la ruota per tutti e rischia il gusto Tutti insieme prendono la caramella del colore della ruota Mentre gusta la propria caramella Guarda la faccia degli altri per capire dalle espressioni Dai sorrisi, dalle smorghe, linguacce, vecchia eccetera Mi è mamma di realizzare a leggere papi Quello che sta succedendo Le istruzioni sono Ai partecipanti della sfida Se la freccia si ferma sulla casella rischia Dovete mangiare tutto qua Si rigira la ruota e si prende la caramella del colore della casella dove si è fermata la freccia Che bello Tutti i partecipanti devono mangiare fino in fondo la caramella Anche se hanno trovato il gusto terribile Forte Chi schifa per primo con rischia il gusto risate a crepa belle per tutti Se la freccia si ferma esattamente tra due caselle ripetere il tiro Ok pronto Prendiamo le caramelle Wow Oh meraviglioso Allora Qua c'è una sola Oh no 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 Allora a me ci sta la mutanda piscione La muffa putrida e la pustola d'oro Beh Amici a me sta il sigaro fuzzolento manda i vino cinese No non dire quelli buoni Il sigaro fuzzolento è un cacchietto di piccione a catarrasputa Beh Perfetto Cacchietto di piccione sarà buono Fatti La ruota ecco La ruota Mettiamolo nella No buono fa niente Facciamo così Piediamo Piediamo Arianna che gioco Eh ma lo sai che la regia non dovrebbe parlare Eh Quindi Ma può parlare Metti lo muschio sottofondo Ah beh noi vogliamo farlo per divertirci Allora per montare la ruota ci stanno questi due Oddio Questi due pezzi che inizialmente sono uniti Però poi si spezzano E questa specie di cuno si mette qua in mezzo Poi Sopra si mette la freccia Vabbè Io te lo intiro Apriamo La spostata Io quella è mia Tu quella è mia Allora apriamo le caramelle Allora Inizio a comando Va bene fai Facciamo vedere No Siguro Puzzolente Rischia Rischia Non lo devi scegliere Oh facciamo con questa che è montata bene Ok Giriamo È uscito Pustola odorosa O frutti rossi Cioè il colore Il colore Prendi il rosso Il rosso Allora vediamo prima l'espressione di Alessia Dove lo scrivi? Uno Qua No Ok Uno Due Tre Tutte e due Ma scrivo Ma scrivo Faccio della merda Dio Ho ragione del limite Io sto ingoiando Allora dovremmo far vedere Io ho ragione del limite Ingoiata Ho ragione del limite Anche io Due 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 zero Come era Catarra Catarra sputacchiosa No Puzzola Puzzola Pugliata Pura io Vai gira No No Rifai Rischia Rifai Arancione Arancione Cioè Sigaro Puzzolente O Mandarino Prendo io Scusa Cancella quelli che non andavano Prendile di qua No Rosa Rosa No Così Arancione Arancione Ma scusa All'angene sono quattro Possibile che sono Due uguali O due diverse Non fa niente Madonna Buona No No Aspetta Sigaro Ragazzi Era uno schifo Sava di canna Sapeva di canna Sava Sava di canna Se è la maestra Italiana Mi ammazza La maestra Italiana Lo studiate i verbi Ma è una domanda Da fare Ah comunque Se ricapita Rosso Colore Non va bene Dovete rifare Giallo Mutando Pizzolo Via Va bene Sfuta Sfuta Ti vedo Mica Ce la faccio Ah no È banana Oh ma fatti capire Che bello Che schifo Che passa di mutare Oh che bella La libertà La libertà Che è Che Ma Ma Oh prima Sono di banana Poi sono di merda Poi sono di merda Allora possiamo No Che schifo Perfetto Di nuovo no Rifai Sì Meno male Riflessi da Oddio no di no Meno male La cacca di pizionare Si è fermato sulla cacca di pizionare Oddio Oddio Cacca di pizionare Cacca di pizionare Cacca di pizionare Segno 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 Pagani! Sì, mi senti! Che cosa? Pagani! Pagani! Neanche l'ho masticata! Non ho capito! Ho riferito! Quando? Dopo che finisiamo! Di cosa? Tenete! Ah, quello lo faremo noi? No, lo dovevo fare da sopra! Io l'ho mangiata! Tu non l'hai mangiata! Quattro a quattro! No, io l'ho mangiata! Quattro a cinque! Il nonno mio! Io resisto! Buona fortuna! Ingoia tutto! Vuoi un po' d'acqua? Così ingoia con l'acqua! Un po' d'acqua! Uno! Uno! Ma devo stare in muffa proprio! Avete presente l'odore della muffa? Gli odori sono messi nel gusto! Sì! Dai una! Grazie! Non pensavo fossero cose sceme! Così brutte! Ristia! Di nuovo! No! Un altro! No! Un altro! Di nuovo! Marrone! L'abbiamo fatta! Sì l'abbiamo fatta! Tutto tutto! Avete fatto tutto! Babu facciamo un'ultima! Vediamo cosa esce! Facciamo quello! Ah è tesorella quella! Ma che è? Questa! È uscita la gella? Di nuovo! Di nuovo! Falla di nuovo! No no! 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 La mutanda pisciona la voglio proprio vedere in faccia d'Arianna! Bella! Bella! L'abbiamo già fatta! A me è capitata la mutanda pisciona! E l'engogliata! E a me è capitata la frutta! Quindi ora stiamo sei a cinque! Uno! Aspetta! Perché ti elgi? Dammi il sacco nel frattempo! Banana! Ingoiala! Mutanda pisciosa! No! Arrivo! No! Alleluia! Alleluia! Che schifo! Ricordiamo che non si può sputare! Che schifo! Che schifo! Che schifo! Che merda! Sta alzato! Ma ciao! Vai! Non so che alzata! Sta bene! E scusa! Fatemela provare! Vole proprio come ti resta schifo! Sono venita! Sono venita! Quella verde! Vole proprio come te! Vole proprio come ti resta schifo! Che schifo! Vole proprio come te! Che schifo! Che schifo! Che schifo! Che schifo! Tutte e due vutanda! Grazie a tutti Comunque era uscito arancione ragazzi Arancione, arancione Quello che esce il caso decide Arancione Mi alziamo in piedi Prendite una Ma sentiamo il tuo Sentiamo Ma dai è quello mio Vai Non è buona Ciao a tutti Spero che questo video vi sia piaciuto E alla prossima Mettete quanti like E iscrivetevi Se volete che lei venga a fare altre challenge Mettete un commento positivo Quindi mettete la faccina che ride Quale volete Basta che sia positiva Ciao a tutti